Ho solo te, baby, te, baby Le promesse sono mille, mille Ma non serve siano mille Ora che ho solo te, baby, te, baby Fedez featuring Francesca Michelin con Chiamami per nome che tra l'altro ha riscosso, mi sa che è anche disco di platino Anche? Giusto? Però dai facciamo un po' qualche supercazzola Simona ci dobbiamo confessare noi Perché durante il festival di Sanremo Nelle serate in cui la Michelin ha cavalcato il palco di Sanremo Che cosa è successo? Ti ricordi che abbiamo commentato L'outfit era particolare Insomma ci ha colpito in modo particolare Soprattutto perché abbiamo visto una Michelin un po' stravolta Rispetto a come la ricordavamo Il trucco soprattutto Il trucco Ti occhi allungati Ma anche proprio l'outfit I vestiti che indossava Tipo mia figlia Ti ricordi come disse? Mamma sembra la belle di la belle